Salve a tutti amici e benvenuti. Se il video che state guardando dovesse piacervi e portarvi a conoscenza di qualcosa di nuovo e che riterrete interessante, lasciatemi un bel like direttamente sul mio canale ed iscrivetevi adesso, qualora non l'aveste già fatto. Bene, oggi, come avrete certamente intuito dalle immagini sul vostro schermo, parleremo di uno dei personaggi più misteriosi e indecifrabili di tutto il roster di Street Fighter. Mi riferisco, ovviamente, al grande Dhalsim, il più grande maestro di yoga che sia mai esistito. Ma prima, vediamo la sigla! Dhalsim ha fatto la sua prima apparizione in Street Fighter 2 nell'ormai lontano 1991, stupendo l'intero mondo videoludico grazie alla sua straordinaria abilità nell'allungare a dismisura gli arti e di emettere fuoco dalla bocca. Il nostro caro maestro di yoga è nato il 22 novembre in India. Di base la sua altezza è di 176 cm, ma grazie alla sua grande abilità nello yoga può mutarla a piacimento, ovviamente entro certi limiti. Il suo peso di base è di 48 kg, ma anch'esso risulta essere variabile. In che senso ed in che modo? E questa è la prima cosa che mi sono chiesto leggendo questa informazione su di lui. In un primo momento verrebbe da pensare che la variabilità del suo peso sia semplicemente riconducibile ai normali fattori metabolici che portano qualunque essere umano ad aumentare o diminuire di peso a seconda della quantità di cibo e bevande con cui egli si alimenta. Tuttavia, se la variabilità del suo peso si riferisse a questa ovvia ragione, avremmo trovato la parola variabile anche accanto al peso di tutti gli altri Street Fighters, perché tutti, compreso loro, sono soggetti ad aumenti o diminuzioni di peso corporeo. Quindi non può essere questa la ragione che ha spinto la Capcom a scrivere la parola variabile accanto al suo peso. La variabilità del peso di Dhalsim ha a che fare con le sue grandi abilità nello yoga, ma in che senso ed in che modo? Come tutti noi sappiamo, Dhalsim è in grado, grazie alla meditazione, di restare sospeso in aria. Quando egli fluttua, il suo peso in realtà non si riduce a zero, resta sempre lo stesso. Egli riesce a fluttuare in aria grazie alla forza della sua energia spirituale, e non perché in quel momento il suo peso diventa nullo. Agli occhi però di uno spettatore che lo vedesse fluttuare dopo essere salito su una bilancia pesapersone, darebbe l'impressione di essere in grado di ridurre progressivamente il proprio peso, fino ad azzerarlo completamente, nel momento in cui egli si staccasse dal suolo. Deve essere accaduto proprio questo, quando, durante la pesatura ufficiale dei concorrenti partecipanti al torneo di Street Fighter 2, l'addetto preposto a svolgere questa mansione ha effettuato la pesatura di Dhalsim. Le misure di Dhalsim sono 107, 46, 65 ed il suo gruppo sanguigno è di tipo 0. Ama il curry e la meditazione. Odia i dolci e, come era facile dedurre, la carne, dato che mangiarla comporta necessariamente l'uccisione di un essere vivente, cosa che è assolutamente contraria alla sua filosofia di vita. Tra le sue abilità speciali,
oltre a quelle insite nel suo straordinario modo di combattere che ben conosciamo, si segnala quella che lo rende un formidabile predicatore. Inoltre, Dalsim è una persona estremamente altruista. Ciò deriva dalla sua grande capacità di provare empatia nei confronti del suo prossimo. Imitiamola anche noi, aiutiamo il nostro prossimo ogni qualvolta se ne presenti l'occasione. Che si tratti di accogliere in casa un cucciolo che qualcuno ha abbandonato per strada o di difendere un compagno che viene bullizzato dai prepotenti. Non voltiamoci dall'altra parte, aiutiamoli ed il bene che faremo ci ritornerà indietro con gli interessi. Cosa può aver spinto un uomo pacifico come Dalsim, un monaco indiano che eccelle nell'arte dello yoga, a partecipare al secondo torneo di Street Fighter? Come era lecito pensare, lo ha fatto per una ragione molto nobile. Gli abitanti del suo villaggio erano caduti vittima di una misteriosa epidemia ed egli, per guadagnare il denaro necessario a comprare le medicine per sconfiggerla, si iscrisse al torneo vincendolo. Poco dopo la vittoria, però, egli si rese conto che un'onda di energia negativa stava dilagando in tutto il mondo. Dalsim, a causa di ciò, dovette affrontare un conflitto interiore. Egli è un uomo di pace e sa che far male al suo prossimo è sbagliato, ma sa anche che per sradicare il male e che per impedire che i malvagi affliggano i buoni, a volte è necessario combattere. Dalsim ha quindi messo le sue grandi abilità nello yoga e il potere concessogli dal dio Agni, il dio del fuoco, che gli consente di sconfiggere i suoi avversari senza tuttavia bruciarli, al servizio di tutti coloro che sono oppressi dai malvagi. La padronanza di Dalsim dello yoga gli consente anche di effettuare il teletrasporto, cosa che gli risulta molto utile quando si trova con le spalle al muro o comunque in una situazione che richiede un rapido cambio di posizione. Dalsim ha una splendida famiglia. La sua bella moglie, una donna davvero affascinante direi, si chiama Sally. L'abbiamo vista per la prima volta in Street Fighter Alpha 2, sia nello stage di suo marito che nel finale del gioco. I due coniugi hanno anche un figlio di nome Datta, che al momento è ancora troppo giovane per apprendere i segreti dello yoga. Quando diventerà adulto ed acquisterà la consapevolezza necessaria per apprendere la filosofia alla base dello yoga, siamo tutti certi che sarà il degno figlio dei suoi amati genitori. E voi, cosa ne pensate? Scrivetemi pure cosa ne pensate nei commenti qua sotto. Anche la famiglia di Dalsim ha un animaletto domestico. Mi riferisco all'elefante di nome Kodal, che il nostro amico spesso cavalca. Lo stile di combattimento di Dalsim si basa prevalentemente sugli attacchi portati dalla lunga distanza. Anche se, presi singolarmente, i suoi attacchi non sono particolarmente dannosi, egli è in grado di concatenarli realizzando delle combo devastanti. Inoltre, la capacità di dominare il fuoco, concessagli dal dio Agni, e la sua capacità di teletrasportarsi gli consentono di realizzare una moltitudine di attacchi imprevedibili che spiazzano a più riprese l'avversario. Inoltre, ed è questa la cosa a mio avviso più sbalorditiva, Dalsim prega e medita anche durante i combattimenti, per il bene di tutti, incluso colui che in quel momento è il suo avversario. Non per questo egli perde la concentrazione in ciò che sta facendo, anzi
Pregare e meditare durante la battaglia gli risulta utile ad accrescere la propria concentrazione e la forza. Che dire, Dalsim è davvero un personaggio incredibile. Bene, per oggi finiamo qui. Continueremo a parlare dei personaggi facenti parte del roster di Street Fighter la prossima volta. Se il video ti è piaciuto, non dimenticarti di lasciarmi un bel like direttamente sul mio canale. Se ti piacciono i miei video, iscriviti pure, te ne sarò molto grato. Aiutami a crescere, amico. Tra amanti di Street Fighter dobbiamo essere solidali. Condividete questo video con i vostri amici amanti di Dalsim e di Street Fighter, che sono davvero tanti. Io nel frattempo vi saluto e vi rimando alla prossima. Passo e chiudo.